Una mattina d'estate, anche una mattina d'inverno, esci la strada inondata dal sole ed è sempre un nuovo inizio, anche se tutta la notte la vita ti ha preso a schiaffi, come molte notti della tua vita. Alla fine c'è sempre un mattino che ti aspetta da qualche parte, sarai intontito dalle botte ma ci sarà questo sole ad accarezzarti il volto. Avrai una manina da accompagnare o una mano con dita lunghe da accarezzare, oppure sarai solo coi raggi di sole che ti colano sulla pelle e sentirai che la vita chiama finché vita ci sarà. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.